Yun nga guys, okay, welcome back to our channel. We are the Galvanizer. Saan kayo? Hello! Yan, so hello po! welcome to our daily vlog. Welcome to our daily vlog. Okay, to our... dito na yung gamot. Ha? Yung sinasabi ko na nga ba, nagsama-sama naman ang The Galvanizer! And we are the Galvanizer! We are the Galvanizer! Welcome to our 20 days daily vlog challenge! You're right! Alright! Ito naman sila laging naka-shades. Okay, so ngayon na hindi na ako nakapag-video habang nag-almusal kasi as usual kami ay laging late gumising at nagmamadali. So ngayon... Anyway guys, patapos na ang June. Kayo, kumusta yun? Patapos na ang June pero umuulan pa din dito sa aming lugar, dito sa Como. Doon sa Pulya, napakainit. Dito sa Como ay napakalamig pa din. Mukhang hindi na magsasummer dito sa atin. Dito lang. Ano yun? Ay. Pwede natin ang makina eh. Makina, stop! Kapusa. Hindi mo dala yung ano mo, yung cover shoes sa Berta. Dai. Dai che tardi. Buongiorno. Buongiorno. Non so se torna oggi o Ciao ciao. devi stare là per 5 giorni. Oh, c'è Mostro Marino. Ma sempre più fatto io Tony Roller, basta. Guarda. Ma io non c'ero del tutto. Ah no, Adrian no, non c'era perché l'avevo messo a letto uno perché aveva sboccato. Non è capace di vedere. Ma va, minchia, ma dopo mezz'ora che beveva, cioè era tutto bianco piano piano. Sei più italianizzato. Vabbè, è normale. No, non è normale. Sì, è normale. Mami facciamo una passeggiata con la bici. Mami sa già sa usare la bici.
Tayo, yung pagkain mo. Basta! Basta! Cosa basta? Basta! Dai, torniamo. Basta! Dada, sa Pivedo. Lalabas sana kami kaso umuulan na naman. Bad trip tong panahon. Non so. Daddy, perché si stanno aprendo le nuvole? Va bene. Yan. Sa wakas, natuloy din ang pagbabike. Himintiw din ang ulan. Kahit ako may gamit ang bike. Oop. Siyempre po. Si. Lo so. Io sento delle gocce! Ancora? Dai, andate. Vediamo. And guys, nakakaramdam na kami ng patak ng ulan. Pumunta na ba dala kami ng payong? Ayan. Just in case na talagang bagyuhin kami. Daddy, alza fino a qua. Sì. Ho fatto internet. Non c'è internet, non funziona. Perché non funziona? Non va. Aspettiamo domani. Ma diciamo non chiediamo a Nino che è il pizzo. Perché è arrabbiato? Guardiamo Pokémon, no? Dopo? Va bene? Guarda Daddy. Daddy, guarda. Mhm. Ma non c'è Disney. Mm? Non c'è Disney. Dove? Tu sai.